ed ancora a Miss Italia il politico Vittorio Sgarbi, caro Vittorio ben arrivato, si sono qua da ore perché sono il presidente della Ligia. Per gli amici di Truman TV ancora Miss Italia Salsomaggiore Eterne, la giurata, la mitica, grande, seguitissima sui social Oara Borselli. Eccoci, abbiamo fatto il nostro lavoro. Bravissima, ma tu fai il tuo lavoro tutti i giorni sui social. Scusa, hai detto il giurato, gira un po'. Eh sì, abbiamo anche Vittorio, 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 vittico, Vittorio. L'abbiamo già rubato noi in questa foto. Eh ma noi siamo in video. Oara, complime ringraziato, le autorità civili, le forze dell'ordine, le associazioni di pronto soccorso, presenti qui in sicurezza, nella massima sicurezza, in quello che è il centro connesso, diciamo col primo cittadino di Salsomaggiore Eterne. Buonasera, signor sindaco Luca Salsomaggiore Eterne. Dopo tredici anni, vi approvò da Salsomaggiore Eterne in Italia. Esatto. Con tanta purezza di lei, con tanta verità e vitalità, mi è sembrato istruttivo, cioè il mondo è anche pieno di persone buone, queste ragazze sono oltre che belle, buone. E quella bontà sarà una ragione per loro successo. Bravo! Allora, innanzitutto vi diamo la corona che c'è, Presidente, la corona c'è. Eh no, è mio, ha capito? Adesso dovete dare la scusa che lo giucco, le hai viste bene? Eh? Sì, però per esempio, lei è molto meglio la vicina. Eh lo so. Doveva andare a farsi vedere da tutti perché... Ma hai avuto modo di vederli, no? La vicina è particolarmente bella. Sono tutte molto belle, Vittorio, sono tutte molto belle. Allora, lo facciamo anche al pubblico? No, volevo anche dire prima di dare il premio... Allora, vai, vai. Ma guardate che belle, facciamo l'applauso Un applauso, una bellezza, un coraggio, una simpatia Alla fragilità anche perché quando si sbaglia si è anche più vera, più autentica Veramente grazie, grazie di cuore L'applauso va alle ragazze che lasciano il concorso Venite qua davanti a me, venite insieme a me Venite qua davanti Grazie a Di Pizzu